Partiamo subito dalla riete. Oggi la sicurezza in voi stessi può sconfinare nell'arroganza se qualcuno osa porre un freno alla vostra indipendenza o vi contraddice apertamente. Toro, nessun intralcio di cui darsi pena, anzi, mettendo in funzione il vostro proverbiale fiuto finanziario, riuscirete a concludere un buon affare. È giunto il tempo di far fruttare gli appoggi astrali favorevoli. Gemelli, se avete come progetto un piccolo investimento, meditate bene prima di passare all'azione e inoltre ricordate che la discrezione è importante. Cancro, qualche incomprensione con i colleghi e con i dipendenti potrebbe essere dovuta a vecchie ruggini, su cui finora avete sempre sorvolato. È il momento di parlarne un po'. Leone, è garantito. Sarà un weekend allegro, popolarità, successo e un sacco di amici pronti a farsi in quattro per voi. Entusiasmo e voglia di vivere sopra le righe. Vergine, piccoli fastidi e disguidi scombinano i vostri piani. Mantenete la calma e accettate a cuor leggero i probabili cambiamenti di programma. Accettate ciò che viene e rimandate il resto a domani. Bilancia, vivacità, notizie, inviti, incontri. È il momento ideale per una rimpatriata con vecchi amici. Cena rustica e inaffiata con vino genuino. Scorpione, come risulta da approfondite verifiche, la situazione economica è in rialzo, ma non dovete farvi prendere troppo la mano da facili entusiasmi. Nelle questioni di cuore, invece, siete ancora in stand-by. Sagittario, le stelle di oggi promuovono un desiderio più spiccato del solito di mobilità, dinamismo e voglia di conoscere tutto ciò che è nuovo. Una buona notizia vi metterà di buon umore. Capricorno, potete concedervi una pausa di riflessione per pianificare gli impegni e ottenere il massimo con il minimo sforzo. È tempo di conti, bilanci e revisioni. Si potranno aprire, già dalla prossima settimana, nuovi scenari lavorativi. Acquario, godete di appoggi da non sottovalutare se intendete mettere in moto un progetto di rinnovamento e cercare nuovi sbocchi professionali. Allegria, scambi stimolanti con persone conosciute da poco e intenso coinvolgimento con gli amici. Pesci, le stelle di oggi vi mostrano la loro faccia più dispettosa, complicandovi non poco la giornata con imprevisti, contrarietà e disguidi. Per non farvi scoraggiare dalle piccole delusioni, dovete essere ottimisti e correre in fretta ai ripari.